Pallamento in dosso, destra 6 e lunga 100, sinistra 4, mezza lunga su Dosso Sarda, 150 attraverso fallamento in mezzo sul dosso santa, sinistra e 5, mezza lunga, succulenza, 40, occhio destra e 5 sul dosso santa, continua nella fallamento, piccolo dosso. Occhio dritto su santo santa, sinistra e 5 sul dosso santa, attenzione in mezzo sul santo grosso, sinistra 3 e mezza lunga, apre sul dosso, 80, destra 5 lunga su due dossi piccoli 100, attenzione sinistra 4 sul dosso salta, forse dopo vini, destra 5 lunga sul dosso forse salta. 50, attraverso avvallamento, destra 3 e mezza lunga, chiude e apre sul dosso, 60, destra 3 e mezza lunga, apre sul dosso santa, dopo vini. destra 5 sul centro. attraverso avvallamento, attraverso avvallamento, attraverso avvallamento, attraverso avvallamento, Grazie a tutti